Bueno, ¿alguien tiene alguna pregunta, algún comentario? Qualcuno desidera apportare qualche contributo? Fare domande? Mh. Hoy veremos varios puntos de vista por encima, ¿eh? Sin profundizar mucho. Creo que pueden ser interesantes. Oggi poi vedremo diversi punti di vista, diciamo un po' a grandi linee senza approfondire, ma che possono essere, interessanti. Y veremos que mucho de esto está todo relacionado entre sí, de una forma u otra. E scopriremo come tutto ciò è in qualche modo collegato, ogni elemento è collegato agli altri in un modo o nell'altro. Mm. En el taller sobre la no dualidad hablábamos del miedo. Quando abbiamo fatto gli incontri sulla non dualità abbiamo parlato di paura. Hoy vamos a hablar de un pequeño aspecto más de la perspectiva de la no dualidad en relación a la enfermedad. E oggi parleremo di qualche altro aspetto dal punto di vista della non dualità sull'argomento malattia. Quiero que nos demos cuenta de ese momento a partir del cual dijimos, yo debo de ser esto, yo soy esto. Vorrei che riflettessimo sul quando, ci siamo iniziati a dire: "Io devo essere questo, io sono questo". ¿Por qué? Porque posiblemente no seamos capaces de recordar nuestra vida hasta ese... Perché è possibile che non siamo in grado di ricordare la nostra vita fino a quel momento. Es decir, es muy posible que no recordemos nada desde que nacimos hasta el momento en el que dijimos, yo debo de ser esto. Ovvero è probabile, è molto probabile che non ci si ricordi nulla tra il momento della nascita e il momento in cui per la prima volta ci si dice: "Io devo probabilmente sono o devo essere questa cosa". Porque el yo, la identidad y la memoria están constituidos de la misma materia. Perché l'io, l'identità e la memoria sono costituiti dalla stessa materia. No son exactamente sinónimos, pero lo uno constituye al otro y lo otro afecta al otro. Non è che siano proprio sinonimi, ma hanno un'influenza in qualche modo uno sull'altro. Incluso el propio pensamiento también estaría ahí dentro de esa lógica. Incluso anche il pensiero, rientra anche lui all'interno di questa logica. Entonces hubo un momento en el que dijimos, yo debo de ser esto. E dunque c'è stato un momento, particolare e preciso dove ci siamo detti questo: io devo essere questa cosa, questo. Y en el momento en el que nace esto, E nel momento in cui nasce il questo, nace lo otro. nasce anche l'altro. Y en el momento en el que nace lo otro, E nel momento in cui nasce l'altro, nace el miedo. nasce la paura. El miedo tiene que ver con lo otro, La paura ha a che vedere con l'altro, con aquello que creo que no soy yo. con ciò che credo non, sia io. ¿Sí? Entonces, el miedo está constituido de lo otro. Allora dicevamo della paura, la paura è costituita da ciò che è altro. Si no existiera un yo personal, no existiría el miedo. Se non esistesse un io personale, non esisterebbe la paura. Si no existiría un otro, no existiría el miedo. Se non esistesse un altro, non esisterebbe la paura. El miedo genera interés, La paura genera interesse, interés para conseguir esto, interesse verso il conseguire un qualche cosa, interés para conseguir lo otro, interesse per ottenere qualcos'altro, interés de conocer, interesse per il conoscere, genera necesidad de seguridad. e questo genera una necessità di sicurezza, El interés genera conflicto. e l'interesse genera conflitto. Ya hemos visto hasta ahora E come qué genera el conflicto.
E come abbiamo visto finora, sappiamo che cosa può generare il conflitto. Lo otro genera miedo y genera conflicto. Ciò che è altro produce paura e conflitto, Y el conflicto genera enfermedad. e il conflitto produce malattia. ¿Sí? ¿Se comprende la secuencia? Riuscite a seguire questa sequenza? Es una consecuencia lógica del proceso de dualismo, de dualización. È una conseguenza logica del processo di dualismo o dualizzazione. ¿Por qué nosotros empezamos a coquetear con esta idea de la no dualidad? Perché abbiamo iniziato un po' a fare il filo, diciamo, a questa idea della non dualità? Porque nuestra práctica no se puede explicar desde otro lugar. Semplicemente perché la nostra pratica non può essere spiegata da nessun altro punto di vista. Si eso que soy yo termina aquí donde acaba mi piel, Se ciò che sono io termina dove termina la mia pelle, yo no puedo saber qué es lo que te pasa a ti. allora non posso sapere che cosa ti sta succedendo a te. Pero hay el hijo de la hija de un alumno Ma c'è il figlio di una figlia di un'alunna que estaba esta semana pasada hospitalizado. che è in ospedale dalla settimana scorsa Llevaba 15 días hospitalizado. ed era in ospedale da 15 giorni, Estaban muy preocupados. erano tutti molto preoccupati, Me pidieron ayuda mi hanno chiesto aiuto y enseguida me empecé a notar en el bulbo raquídeo. e ho subito sentito qualcosa a livello del bulbo rachidiano. Le dije, bulbo raquídeo cerebelo. E così le ho detto, la coppia bulbo rachidiano-cervelletto, Al día siguiente le dieron el alta. e il giorno dopo l'hanno dimesso. Se le habían pasado todos los síntomas. Tutti i sintomi erano scomparsi. ¿Cómo y por qué sucede eso? E come dunque e perché succede ciò? Porque estamos jugando con la idea de la no dualidad. Perché stiamo giocando con l'idea della non dualità. Es decir, tenemos una pequeña intuición de que las cosas pueden ir por ahí. Riusciamo ad avere una piccola intuizione che le cose possono stare andando in qualche modo, in quel modo. Y desde ahí tiene sentido esto. E da lì ha senso tutto ciò. La definición del yo, La definizione dell'io, la construcción del yo, la costruzione dell'io, genera miedo, genera paura, genera separación, genera separazione, genera conflicto genera conflitto y genera enfermedad. e genera malattia. A más yo, Quanto più c'è io, más efectos de estos. quanto più effetti avremo di questo genere. A menos yo, Quanto meno io ci sia, menos efectos de este tipo. meno effetti avremo di questo tipo. ¿Mm? Muy bien. Pasamos a otra visión de la enfermedad. Passiamo ora ad un'altra visione della malattia. Son unos tips. Sono una serie di tip. Yo le he llamado la visión temporal. Questa l'ho chiamata la visione temporanea. Ya sabéis que el tiempo es la unidad que define eso que transcurre desde que la materia está en un estado hasta que pasa a estar en otro estado. Sapete già che il tempo è l'unità, diciamo, per misurare quanto passa tra quando la materia è in un certo stato fino a quando diventa in un altro stato. Originalmente esa es la definición que los humanos le hemos dado en la física. O almeno questa è originariamente la definizione che noi umani gli abbiamo dato parlando a livello di fisica. Por lo tanto, el tiempo sería un sinónimo de cambio. Il tempo dunque è un sinonimo di cambio secondo questo punto di vista. Si afinamos un poquito más, un poquito más, un poquito más,
Se andiamo un po' più a fondo, approfondiamo di più la cosa, El tiempo también podría ser sinónimo de enfermedad. il tempo potrebbe anche essere visto come sinonimo della malattia. Si afinamos un poquito, un poquito, un poquito, un poquito, un poquito más, E se ci raffiniamo ancora di più, di più, di più, el tiempo también podría ser un sinónimo de yo, de ego. il tempo potrebbe anche essere un sinonimo di ego o di io. Y si afinamos un poquito más, podría ser un sinónimo de identidad también. E continuando ad andare a fondo potrebbe anche essere un sinonimo di identità. Es posible que en esto que soy yo haya algo atemporal. È possibile che in ciò che sono io ci sia qualcosa di atemporale? Bueno, pues dentro de lo que estamos definiendo como enfermedad, quería dar dos puntos relativos a esta cuestión, que me parece interesante. Mh. Vorrei, proporre 2, spunti su questo argomento, parlando sempre della malattia perché mi sembrano molto interessanti. El primero es que toda enfermedad, para el doctor Boyce, tenía que ver con un proceso de descomposición de la materia orgánica. Il primo punto ha a che vedere con ciò che diceva il dottor Goi rispetto alla malattia, cioè che fosse un processo di dissoluzione della materia organica. ¿Sí? Es decir, es el pasar del tiempo, el pasar de la materia, pero en este caso biológica. Quindi nuovamente il passare del tempo, ma in questo caso a livello biologico. ¿Sí? Toda enfermedad conlleva en sí misma una dimensión microbiológica, E ogni malattia porta con sé, una questione, microbiologica, porque al final es una dimensión más de lo humano. perché non è altro che un'altra dimensione ancora di ciò che è umano. Es como si nos dicen, toda enfermedad tiene una dimensión emocional. Pues sí, Come quando diciamo ogni malattia ha una qualche dimensione emozionale. Beh, pues certo, es otra dimensión de lo humano y no puedes separarla, no puedes separarlo uno del otro. è un'altra sfumatura di quello che è umano e non si possono scindere, separare le cose tra loro. Todas las estructuras humanas están compuestas por microbiota E tutte le strutture umane sono composte da microbiota. y el ser humano eh, siempre va a tender a enfermar con el tiempo, os lo dije al principio. E l'essere umano, come abbiamo detto all'inizio, con il tempo sempre tenderà ad ammalarsi. Desde la perspectiva de de la no dualidad, vuelvo a lo anterior. E secondo la prospettiva della non dualità, tornando a quanto detto prima, Digamos que la contradicción radica en con qué nos identificamos. la contraddizione radica, su ciò in cui ci identifichiamo. Mientras nos identificamos al cuerpo, mientras decimos yo soy esto, este cuerpo, Fintanto che ci identifichiamo con il corpo e diciamo io sono, io ho questo corpo, existe una enfermedad de este cuerpo. può esistere, una malattia di questo corpo. Mientras nos identificamos a esta mente, Quando ci identifichiamo, invece con la mente, a estas ideas, con queste idee, que tienen todas la misma semilla, raíz, che hanno un po' tutte lo stesso seme, la stessa radice, que es la idea del yo, cioè l'idea dell'io, todos los pensamientos que generamos tienen esa misma semilla, tutti i pensieri che generiamo, hanno questo stesso seme, ahí existe tiempo también. ecco anche lì esiste il tempo. Pero si somos capaces de dejar a un lado tanto el cuerpo como la mente, Ma se siamo in grado di mettere da parte sia il corpo sia la mente, eso que observa ciò che osserva y que no puede ser observado por nada más, e che non può essere osservato da null'altro, en eso que llamamos conciencia, in quello che chiamiamo coscienza, ahí hay tiempo. lì c'è il tempo. Desde aquí es interesante, pues, si tenemos en cuenta la enfermedad como una cuestión de devenir del tiempo,
Se prendiamo in considerazione la malattia come questione di tempo in divenire, allora è interessante Revisar conceptos como, por ejemplo, infección. rivedere quelli che sono i concetti come per esempio l'infezione. Si estudiamos el concepto de infección, nos daremos cuenta de que estamos volviendo al pensamiento cartesiano. E se studiamo il tema dell'infezione ci renderemo conto, che torniamo alla visione cartesiana. Lo mismo sucede con la patogenia. Stessa cosa succede con la Lo mismo sucede, patogenesi, lo mismo sucede con el sistema inmunológico, così come con il sistema immunitario ¿sí? Y lo mismo sucede, no de la misma manera, pero parecido con la disbiosis también. e, in un certo senso succede la stessa cosa anche con le disbiosi. ¿Mm? Me parece que la disbiosis es un concepto más evolucionado todavía, si se quiere. ¿Mm? A me, pare che in un certo senso la disbiosi sia un concetto ancora più evoluto, Porque tiene en cuenta la comunidad microbiana, no solamente una especie en concreto. perché, considera una comunità microbica, non soltanto una specie specifica. Pues existe una dimensión temporal. E dunque esiste una dimensione temporale, Mientras nos identifiquemos con el cuerpo, fintanto che ci identifichiamo con il corpo, este cuerpo enfermará. questo corpo si ammalerà. Y si no nos identificamos, también enfermará. Ma anche se non ci identifichiamo, questo corpo si ammalerà. Pero la forma de experimentar la enfermedad no tendrá nada que ver. Ma la differenza starà nella maniera in cui sperimenteremo quella malattia, che sarà totalmente diverso. Y para nosotros puede ser importante la cuestión de la gestión de la enfermedad. ¿Qué hacemos cuando enfermamos? E per noi può essere importante la questione della gestione della malattia. Cosa facciamo quando ci ammaliamo? Hay un equilibrio que es el mismo equilibrio. C'è un equilibrio che è l'equilibrio stesso, Es como cuando en la gestión de la atención en el día a día, cioè come quando nella attenzione del quotidiano, no, del ciò che facciamo ogni giorno, hay algunas personas a las que les damos más atención que a otras personas, ci sono alcune persone a cui prestiamo più attenzione rispetto ad altre, porque nos interesan más o porque nos interesan menos, perché ci interessano di più o magari di meno, porque nos atraen más o nos atraen menos, perché ci attraggono di più o magari di meno. o si somos conscientes de la atención que damos y de los efectos que genera esa atención, Se siamo, coscienti degli effetti che hanno la nostra attenzione, pues podemos decidir dar más atención a personas que la van a utilizar mejor que a personas que la van a utilizar peor. allora possiamo decidere di dare quell'attenzione a persone che possono utilizzarla in modo migliore o in modo peggiore. ¿Sí? Hay algunas personas que darles atención pues es una pérdida de tiempo Ci sono alcune persone, alle quali dare attenzioni è come una perdita di tempo, y hay otras personas que es un verdadero tesoro. mentre ci sono altre persone a cui dare quelle attenzioni rappresenta davvero un tesoro. Lo mismo sucede con nuestros síntomas. Stessa cosa accade con i nostri sintomi. La gestión de la enfermedad va a tratar en gran medida La gestione della malattia ha a che vedere in grande misura en hasta qué punto le ofrecemos atención directa a la enfermedad, ha a che vedere con fino a che punto offriamo attenzione diretta a quella malattia, hasta qué punto nos identificamos como personas enfermas, fino a che punto ci identifichiamo in quanto persone malate, hasta qué punto le damos atención a lo que sí va bien, fino a che punto prestiamo attenzione a quello che sì va bene, hasta qué punto damos atención a la toma de decisiones. fino a che punto prestiamo attenzione alla presa di decisioni. Es prácticamente lo mismo, pero hacia adentro. È praticamente la stessa cosa, ma verso l'interno. ¿Mm? Entonces, la resolución de muchos procesos, pues muchas veces tiene que ver con un proceso de autoempoderarse.
E dunque la risoluzione di molti processi alla fin fine ha a che vedere con l'essere noi in potere, diciamo, di prenderci il potere, Eso es, de tomar decisiones di prendere decisioni y decidir qué quiero hacer con esta atención y con este proceso actual. e di decidere che cosa voglio fare con quella attenzione, con quel processo in corso. Aquí el otro día Mirenchu me contaba una contradicción que había encontrado ella, muy interesante, Qualche giorno fa Mirencio mi raccontava di una contraddizione in cui si è imbattuta, che è molto interessante, y tenía que ver con el hecho de que hablamos de la no dualidad, che ha a che vedere con il fatto che noi parliamo di non dualità, pero luego también hablamos de toma de decisiones. ma parliamo anche di prendere decisioni. Digamos que todo lo que estamos transmitiendo en relación al par biomagnético desde el principio, Diciamo che tutto ciò che stiamo trasmettendo rispetto al biomagnetismo, alla coppia biomagnetica fin dall'inizio, yo al menos lo estoy dando desde dos para... ¿Sí? te perdì, vai, Ah, perdona, sì. yo lo estoy dando desde dos paradigmas diferentes. Io almeno le sto affrontando secondo due paradigmi diversi. Uno es un paradigma humanista Uno è un paradigma di tipo umanistico y el otro es un paradigma de la no dualidad. e l'altro è il paradigma della non dualità. Uno nos está llevando al otro. Uno ci sta portando verso l'altro. Entonces es como aprender a caminar por la orilla. È come imparare a camminare lungo una riva. Tienes que aprender a nadar y a su vez tienes que aprender a caminar. Devi imparare sia a nuotare e sia a camminare. Nosotros, nosotras somos personas que experimentamos un yo personal. Noi tutti e tutte siamo persone che sperimentano un io personale Para nosotros la toma de decisiones es importante. e per noi prendere decisioni è qualcosa di importante. Para una persona que no tiene un yo personal, Per una persona che invece non ha un io personale, probablemente la toma de decisiones sea una cuestión de intención pura. è probabile che prendere decisioni abbia a che vedere con una semplice intenzione pura. ¿Qué determina la intención? E cosa determina l'intenzione? El pensamiento. Il pensiero. El pensamiento lo condiciona. Il pensiero lo condiziona. ¿Cuál es la raíz de todo pensamiento? El pensamiento yo. Entonces, mientras no nos quitemos toda esta fantasía de encima, Manu, ¿me oyes? Manu. Il pensiero io. Ah, sí. Mientras no nos quitemos toda esta fantasía Sì? de pensamiento de Vai. encima, Fintanto che non ci togliamo di dosso tutte queste fantasie, no podemos acceder a ese campo de la intención. non riusciamo ad accedere al campo dell'intenzione. ¿Sí? ¿Se comprende esta idea? Riuscite a Yo capire no, questa idea? David. Por supuesto. Gracias. La naturaleza última de lo que tú eres È che la natura ultima di ciò che tu sei probablemente sea única, exclusivamente conciencia. è probabile che sia esclusivamente coscienza. Probablemente todo este universo È esté prob- bañado de esa misma conciencia. ed è probabile che tutto questo universo sia bagnato di quella stessa coscienza. Probablemente todo este universo sea lo que tú eres. È probabile che tutto questo universo sia ciò che sei tu. ¿Por qué lo sabemos? E perché lo sappiamo? Porque pensamos en otra persona Perché pensiamo ad un'altra persona y se cura la otra persona. e quella persona guarisce Y está en Filipinas. e magari si trova alle Filippine. Bueno, este pacientito que os he dicho, él estaba en Canadá. O per esempio quel ragazzino di cui parlavo prima era in Canada. ¿Sí? Y si hubiera estado en Marte, se hubiera curado el mismo momento, igual. E anche se fosse stato su Marte si sarebbe curato allo stesso modo.
¿Y si hubiera estado en otra galaxia, se hubiera curado en el mismo momento? Così come se fosse stato in un'altra galassia sarebbe guarito ugualmente. ¿Y si hubiera estado en otro universo, se hubiera curado igualmente en el mismo momento? E se fosse stato in un altro universo, nello stesso istante si sarebbe comunque curato. Digamos que esa sensación la tenemos clara en nuestro interior. E questa sensazione dentro di noi ce l'abbiamo chiara. ¿Qué es lo que evita que eso suceda de forma natural? Però cos'è che impedisce che ciò avvenga in modo naturale? La dinámica de pensamiento condiciona la intención. La dinamica del pensiero che condiziona l'intenzione. Cuando el pensamiento es simplemente intencional, solo es intención, Quando il pensiero è solo e unicamente intenzione, es increíblemente rápido. è incredibilmente rapido. Os voy a dar un truco para focalizar la intención. Vi suggerisco un trucchetto per focalizzare l'attenzione, Este taller no l'intenzione. trataba, In realtà non era questo l'argomento, però no pasa nada. va bene così. Focalízate en las sensaciones que te da tu cuerpo, Focalizzati, concentrati sulle sensazioni che ti dà il tuo corpo, porque son mucho más estables que la volatilidad de la propia mente. perché sono molto più stabili rispetto alla volatilità della mente. La energía se estanca con mucha mayor facilidad en diferentes zonas del cuerpo. E l'energia si ferma, si annida molto più facilmente in diversi punti del corpo. Y si te focalizas única y exclusivamente en sentir esas zonas del cuerpo, E se ti concentri esclusivamente sul percepire quelle zone del corpo, es increíble los cambios que obtiene la gente. è incredibile che cambiamenti riesci ad ottenere nelle persone. Impresionante. ¿Sí? Entonces, lo que va a determinar que esa intención, esa energía creativa, constructiva funcione, E quindi ciò che determina che quella energia costruttiva, quell'intenzione funzioni, es que seas capaz de dejar la idea de un yo a un lado, è il riuscire a lasciare da parte l'idea dell'io ¿sí? A un lado por completo, y que caigan o dejes todo el resto de ideas también a un lado. e che insieme cadano e vengano messe da parte anche tutte le idee, le altre idee. Lo mismo sucede si desarrollamos, si partimos de aquí y desarrollamos un criterio bioenergético Stessa cosa succede se partendo da qui sviluppiamo un criterio bioenergetico para tratar nuestro propio cuerpo. per trattare noi stessi, il nostro corpo. Obsérvalo como si fuera el cuerpo de otra persona, un cuerpo más. Provare ad osservarlo come se fosse un altro corpo, il corpo di qualcun altro, Desidentifícate de él. disidentificandoti da lui, Pierde toda piedad por él. perdendo ogni pietà per lui. Simplemente, pues, siéntelo, revísalo, trátalo y ya verás qué cambios. Semplicemente sentilo, percepiscilo, trattalo e vedrai che cambiamenti avverranno. ¿Sí? ¿Me entiendes ahora, Andrea? Entonces, nosotras, claro, nos experimentamos como un yo personal, nuestra mente está activa. E comunque è certo che tutti noi ci percepiamo con un io personale, la mente è sempre attiva. Pero como vamos conociendo un poco cómo funciona esta moto Vespa, Ma pian piano che cominciamo a comprendere un po' di più come funziona questa Vespa, bueno, podemos aportar esta serie de ideas. possiamo iniziare ad apportare queste idee. Puede ser tremendamente liberador asumir o darnos cuenta que quizás yo no soy este cuerpo ni esta mente. Può essere davvero qualcosa di molto liberatorio riuscire a presumere, a pensare di non essere questo corpo o questa mente, Porque el tiempo es uno de nuestros mayores miedos perché il tempo è una delle nostre peggiori paure y es uno de los motivos por los cuales no salimos del yo. ed è anche uno dei principali motivi per i quali non usciamo dall'io. Nos agarramos al yo con uñas y dientes. Rimaniamo aggrappati con le unghie e coi denti a questo io. Tenemos miedo a perder lo poco que parece o pensamos que tenemos. Abbiamo paura di perdere quel poco che pensiamo di avere o que somos. O que somos, o lo que creemos que somos, claro. o che siamo o crediamo di essere.
Vamos a dar un pasito más y vamos a entrar en una visión psicológico-pedagógica, si se quiere. Facciamo un altro passettino in avanti, passando a una visione più psicologica o pedagogica, se vogliamo. La psicología contempla miles de escuelas diferentes La psicologia comprende migliaia di scuole diverse, y la pedagogía lo mismo. così come la pedagogia. Algunas de ellas son contradictorias entre ellas Peraltro alcune sono in contraddizione, tra loro y hasta algunos de ellos hay personas que se identifican a tal grado que hasta se pelean entre ellos. e ci sono persone che ci si identificano a tal punto da entrare in conflitto e litigare tra loro. Pero es cierto que desarrollamos una mente, desarrollamos una psique. Quello che è certo è che sì, sviluppiamo una mente, una psiche, Y es cierto que es algo aprendido, così come è certo che è un qualcosa di appreso, es algo que es parte del condicionamiento social en el que nos desarrollamos y familiar en el que nos desarrollamos. è un qualcosa che fa parte del condizionamento sociale o familiare, dentro il quale noi ci formiamo. Esto tiene un resultado E tutto ciò ha un risultato y el resultado es el del victimismo. che è quello del vittimismo. Aprendemos a autoenfermar. Impariamo ad autoammalarci. Llegado cierto momento, aprendemos a enfermarnos. Arrivati ad un certo punto, impariamo ad ammalarci. Es una forma que tenemos de obtener atención, Ed è peraltro un modo che abbiamo per attirare le attenzioni de librarnos de responsabilidades, o un modo per liberarci dalle responsabilità de ir al cole, del, de ir al cole o al trabajo, dell'andare a scuola, per esempio, o di andare a lavorare, obtener cosas, di ottenere delle cose etcétera, etcétera. e via dicendo. Y aquí hay dos tips que quiero dar que me parecen súper interesantes. Uno lo he aprendido hace poco, me parece muy interesante, E qui ci sono altri due spunti, tips che vorrei darvi. Uno l'ho imparato, ho preso da poco, ma mi sembra molto interessante. y es que puede existir, por ejemplo, una definición del sistema inmunológico que venga desde la psicología. E cioè che può esistere, per esempio, una definizione di sistema immunitario che venga dalla psicologia. Y por lo tanto, aquí también la enfermedad tiene un punto de vista importante para comprender. E qui nuovamente la malattia ha un suo punto di vista importante da comprendere. Y nos dice que el sistema inmunológico está relacionado E secondo questa visione il sistema immunitario è legato a la capacidad de poner límites, alla capacità di stabilire dei limiti, decidir quién entra y quién no, decidere chi entra e chi non entra, hasta dónde sí y hasta dónde no, fino a dove è sì e fino a dove no, cuándo sí y cuándo no. quando sì e quando no. Es la misma relación que tenemos con el mundo microbiano. Ed è lo stesso tipo di relazione che abbiamo con il mondo dei microbi. Entonces, la capacidad que este personaje ha desarrollado por el aprendizaje que trae y por el proceso que trae de poner límites, E quindi la capacità che questo personaggio ha di aver imparato a stabilire dei limiti va a ser la misma capacidad que voy a tener para sobrevivir a el COVID-19. sarà la stessa capacità che avrò, per esempio, per sopravvivere al Covid-19. ¿Se entiende? Mi seguite? Sí. Mm. El segundo tip que quería dar Il secondo spunto che volevo darvi es una advertencia è più che altro un avvertimento, y dice, cuidado con la trampa de la psique. e cioè quello secondo il quale è meglio fare attenzione alla trappola della psiche. Ya conocemos muchísimas personas que se han pasado vidas enteras dándole vueltas a lo mismo. Conosciamo persone che hanno trascorso la vita intera rigirando sempre intorno alla stessa roba. La influencia del cartesianismo es muy potente. E l'influenza del cartesianesimo è molto potente, Y al igual que conocemos gente que dice todos son imanes en la vida, così come conosciamo persone che dicono tutto è magnete nella vita,
Hay personas que dicen todo es emocional, Ci sono persone che dicono invece che tutto è emozionale. ¿sí? Y entonces volvemos a caer en la misma trampa una y otra vez. E così cadiamo ancora e ancora nella stessa trappola. Generamos un yo más grande, E finiamo per generare un io più grande, generamos cada vez más conflicto generiamo più conflitti y generamos cada vez más enfermedad. e generiamo ogni volta di più delle malattie. No me digáis que no lo habéis visto nunca. Non ditemi che non l'avete mai visto succedere. Mm. Me parecen dos ideas importantes a revisar. Mi sembrano dunque due idee importanti da rivedere. ¿Hasta qué punto, em, desde la perspectiva en la que yo me experimento como un ser humano, es importante aprender a poner límites? Fino a che punto dalla prospettiva secondo cui io, ho sperimentato cioè sperimento di me, e imparo a mettere dei limiti, ¿Y hasta qué punto es importante aprender a desidentificarme de la idea del yo e fino a y, che punto è importante imparare a disidentificarmi dall'idea dell'io y desidentificarme de la idea del yo emocional? e disidentificarmi dall'idea dell'io emozionale, ¿Mm? Porque el yo sí vive un montón de emociones. perché l'io, vive un sacco di emozioni. Es verdad. Certo, Pero si nos desidentificamos de ellas, ma se riusciamo a disidentificarci da queste, yo soy ese que siente io sono colui che sente o soy ese que se da cuenta de que siente. o sono quello che si rende conto di sentire? ¿Mm? ¿Qué condiciona el sentir? Cos'è che condiziona il sentire? ¿Podemos liberarnos de ese esquema? Siamo in grado di liberarci da questo schema? Lo voy a volver a plantear. Provo a riproporvelo. ¿Quién soy yo? ¿Ese que siente Chi sono io? Colui che sente o ese que se da cuenta de que siente? o colui o colei che si rende conto di sentire? ¿Quién está detrás de quién? Chi sta dietro chi? ¿Y a quién no puede observarle nadie más? E chi non può essere osservato da nessun altro? ¿Sí? ¿Se comprende? Capite? Puede ser muy liberador. È un qualcosa che può essere molto liberatorio. Y lo otro puede ser muy encarcelador. E l'altro invece può essere molto imprigionante. Mm. La visión sistémica. Poi abbiamo la visione sistemica, La visión sistémica nos la trajo a Occidente Bert Hellinger. che è stata portata in Occidente da Bellinger, La trajo de varias culturas africanas. che l'ha portata a partire da varie culture africane. Digamos que él las sistematizó sus observaciones. Lui più che altro ha sistematizzato quelle osservazioni Son observaciones que no están exentas de su forma de ver el mundo. e sono osservazioni che dunque non sono esenti dalla sua maniera di osservare il mondo. Hay que tener en cuenta que es un hombre, creo que nacido, no estoy seguro, en los años en los años 30 del siglo pasado. Per esempio dobbiamo tenere in considerazione che è un uomo che mi pare sia nato negli anni 30 del secolo scorso, eh, con una profunda pues, formación católica che aveva una profonda formazione cattolica. y demás. Entonces, bueno, él lo que aprende es a utilizar esa simbolización del sistema a través de la utilización de varios integrantes de la comunidad. E impara la simbolizzazione, diciamo, del sistema grazie le varie componenti di quelle comunità Y la interpretación de lo que ahí sucede.
e poi interpreta quello che succede lì. ¿Os acordáis de la cuestión de los pueblos hawaianos? Ricordate la questione che abbiamo raccontato l'altra volta sui popoli delle Hawaii? Entonces, nos plantea en principio como tres aspectos diferentes. E ci propone tre aspetti differenti inizialmente. La primera es que efectivamente nos influencian nuestros antepasados y los actos de nuestros antepasados. La prima è che siamo effettivamente influenzati dagli antenati e dalle azioni degli antenati Y sufrimos las compensaciones que nosotros mismos generamos a sus actos y a los sucesos que les pasaron. e soffriamo per le compensazioni che dobbiamo fare rispetto alle azioni, a quanto hanno fatto questi nostri antenati. Existen influencias también relativas al orden. Esistono influenze anche rispetto all'ordine. Imaginaos, Hellinger era alemán, el tema del orden. Immaginatevi che essendo tedesco, Hellinger, beh, diciamo che l'argomento ordine ce l'aveva forte. Entonces es importante observar desde su perspectiva cómo puede afectar a un ser humano el hecho de no estar localizado, de no pensarse a sí mismo en el orden en el que le corresponde en su sistema familiar, social y demás. E dunque va pensato a che cosa ha l'essere umano, è importante capire, diciamo, nel senso di dove si colloca nell'ambito della sua famiglia come ordine, appunto. ¿No? Y luego las influencias relativas a nuestros propios actos, E poi ci sono le influenze che hanno nelle nostre stesse azioni, por amor, por lo que sea. che siano dettate dall'amore o qualunque altra cosa. ¿No? Entonces lo que plantea es que, bueno, todo eso tiene sus consecuencias para todo el sistema familiar en general. E lui dunque suggerisce che tutto ciò abbia una sua influenza a livello del sistema familiare in generale. Pero esto sucede dentro de la construcción del yo. Ma questa cosa accade all'interno della costruzione generale dell'io. El otro día tuve una experiencia muy bonita con un Ho paciente. avuto qualche giorno fa una esperienza bellissima con un paziente Y era que se le había muerto algún familiar che aveva perso un familiare, quindi aveva avuto un lutto y me decía, estoy destrozado. e mi diceva che era disperato, distrutto. Y fue como verlo claro. E lo vedevo chiaramente. Y le dije, es normal que estés mal. Esa persona es parte de la construcción de tu yo. E gli ho detto quindi che era normale che stesse male perché quella persona faceva parte della costruzione del suo stesso io. A eso que tú crees que eres se le acaba de caer una pieza. È come se a ciò che tu credi di essere fosse appena accaduto un pezzo. Y por eso tienes que hacer un duelo. Per questo entri in una sorta di lotta ¿Sí? Por eso lo estás pasando mal. e per questo dunque stai male. O sea, hay un proceso de 0 a 3, de 0 a 4 años que no recordamos en el que este yo se constituyó de lo que veíamos, o otros decían de nosotros. C'è un periodo, diciamo, tra 0 e 3, 0-4 anni in cui noi eravamo, diciamo, influenzati da quello che gli altri dicevano di noi, ci dicevano. Es interesante que nos demos cuenta que la enfermedad le afecta al yo. Ed è interessante rendersi conto come la malattia influisca sull'io. Ojalá nos demos cuenta. Magari ci rendessimo conto di ciò. Existe una visión, si se quiere, espiritual de la enfermedad, Esiste anche una visione spirituale, se vogliamo, della malattia, más allá, si se quiere, que la cuestión sistémica, ancora un pochino più in là, forse, se vogliamo, della questione sistemica, que tiene que ver con dos puntos sobre todo. che a sua volta ha a che vedere con due punti in particolare. O sea, aquí el concepto como más utilizado es el de reencarnación. E in questo caso il concetto più utilizzato è quello della reincarnazione. Está la reencarnación de la materia, por un lado,
Da una parte c'è la reincarnazione della materia y por otro lado está la reencarnación de la mente. e dall'altra parte la reincarnazione della mente. En relación a la reencarnación de la materia, es muy interesante que nos demos cuenta de algo. Rispetto alla reincarnazione della materia è interessante rendersi conto di una cosa. Hemos oído muchas veces aquello de que todos los átomos que nos componen han sido producidos en una estrella. Abbiamo sentito spesso dire che tutti gli atomi che ci compongono siano stati creati da una stella. Es muy probable È molto que probabile por la práctica totalidad de nosotros, che praticamente per tutti noi, de esa realidad corporal que asumimos como yo, di quella realtà corporea che assumiamo come io, la gran mayoría de los que estamos aquí la maggior parte di noi qui presenti hayamos compartido átomos, abbiamo condiviso degli atomi, o bien por el aire que respiramos, o attraverso l'aria che respiriamo, o bien por el contacto cercano en muchos de los casos de nosotros. oppure per il contatto, la vicinanza in molti casi. La reencarnación de este yo material no es algo posible. La reincarnazione dell'io materiale non è qualcosa di possibile. Parece ser que sí existe cierta pervivencia de la mente después de la muerte. Sembra essere vero che ci sia una persistenza di una parte della mente dopo la morte. Es decir, hay culturas que observan y estudian el proceso post-mortem de la mente, Ci sono delle culture che analizzano e studiano il processo post mortem della mente. ¿sí? Es decir, la mente sobrevive durante cierto tiempo a la muerte. Cioè pare che la mente sopravviva per un certo tempo dopo la morte. Para personas que han meditado durante muchos años, Per persone che per molti anni hanno fatto meditazione esto es algo incluso lógico è anche un qualcosa di logico y puede ser lógico para ellos incluso decidir nacer otra vez en yo que sé dónde, e può essere anche logico per loro decidere di rinascere chissà dove altro, in un altro posto, como una idea personal. come fosse un'idea personale. Hemos conocido a alguna de esas personas. Abbiamo conosciuto alcune di queste persone. Para la gran mayoría de nosotros se nos hace algo increíble, Per la stragrande maggioranza di noi sembra un qualcosa di incredibile, pero bueno, lo hemos visto. ma si è visto. ¿Mm? Avanzamos. Pero bueno, no sé hasta qué punto tiene sentido, pero bueno. Non so fino a che punto abbia senso, ma Cierta visión energética de la enfermedad. passiamo a una certa visione energetica della malattia. La visión energética que utilizamos nosotros hoy en día, La visione energetica che noi utilizziamo oggigiorno en general está aportada por dos grandes sistemas, viene apportata in generale da due grandi sistemi dos grandes cosmovisiones. o diciamo due grandi cosmovisioni. Una es la de la medicina tradicional china Una è quella della medicina tradizionale cinese y la otra es la de la medicina tradicional ayurveda, e l'altra è quella della medicina tradizionale ayurvedica, con sus diferencias y variantes, ¿eh? con tutte le varie differenze, varianti, Porque no hay una sola escuela ni nada que se le parezca. perché non esiste una scuola unica né niente del genere. Son universos complejos en sí mismos. Sono entrambi al loro interno dei universi complessi, Pero digamos que comparten cierta cosmovisión. però possiamo dire che condividano una certa cosmovisione. Por un lado tenemos en la medicina tradicional china el Tao, Da una parte per la medicina tradizionale cinese abbiamo il Tao, que es la idea del todo, che è l'idea del tutto, ¿sí? Y el todo se bifurca en la dualidad, que es el yin y el yang, Tao che poi si biforca come dualità nello yin e nello yang y se expresa en diferentes tipos de energías. e che si esprime in diversi tipi di energia.
Y esos diferentes tipos de energía se distribuyen a través de diferentes canales de energía que llamamos meridianos. Algunas de ellas. differenti modalità, differenti energie che poi si distribuiscono in quelli che sono noti come meridiani o almeno alcune di quelle. Entonces, dependiendo de la percepción o dependiendo de la lectura lógica, cualquiera de las dos, Dunque, in base alla percezione o alla lettura che ne diamo in maniera logica di ognuna delle due, se utilizan diferentes estrategias de tratamiento. vengono utilizzate diverse strategie di trattamento. Conocemos disciplinas que son bioenergéticas a distancia de la medicina tradicional china. Nella medicina tradizionale cinese conosciamo delle tecniche di bioenergetica, quindi trattamenti a distanza, Conocemos técnicas que son herbolarias. o tecniche che hanno a che vedere con le erbe Conocemos técnicas que tienen que ver con los masajes. o che hanno a che vedere con i massaggi. Conocemos técnicas que tienen que ver las más conocidas con la acupuntura, Le più conosciute poi hanno a che vedere con l'agopuntura con la moxibustión, o la moxibustione, con los sangrados. il sanguinamento. En general, la enfermedad va a tener que ver con bloqueos de los meridianos, de los canales de energía. In generale però la malattia per loro ha a che vedere con il blocco di questi canali energetici, dei meridiani cioè. En la medicina tradicional ayurveda, la enfermedad va a ser lo mismo, el bloqueo o de los órganos o de los canales de energía. E per la medicina ayurvedica la cosa è simile, la malattia origina quando c'è un blocco di un organo o di un canale energetico. En la medicina tradicional ayurveda existe Brahman, Nella medicina tradizionale ayurvedica esiste Brahman, que vuelve a ser la idea del todo. che nuovamente rappresenta l'idea del tutto. Existe el Atman, que sería el alma. Esiste Atman, che sarebbe l'anima. Existe la energía de la ida y de la vuelta, que sería, Esiste, perdona, sí, sí, la energía de la ida y de la vuelta, Mhm. Esiste l'energia dell'andata e del ritorno, que es la energía del prana y de la pana, cioè del prana e della pana, que se distribuye a los diferentes canales o nadis. che si distribuisce in differenti canali, anche detti nadi, Nadia, no, nadi, non nadia, ma nadi, que se obstruyen y generan enfermedad también. che possono ostruirsi e quindi generare malattie. Sí. Digamos que durante mucho tiempo, y esto ya es personal si se quiere, ¿eh? E diciamo che a lungo, possiamo dire che è un qualcosa di molto personale. Los humanos nos hemos enfocado mucho en la parte de la técnica, de las diferentes técnicas. Noi umani ci siamo concentrati molto sull'importanza del lato più tecnico, la tecnica delle cose. Incluso en las filosofías, a partir de todo el fenómeno dual. Anche le filosofie, a partire da tutto il fenomeno duale. Y nos hemos olvidado del eje central, E ci siamo dimenticati dell'asse centrale, que es el Tao che è appunto il Tao y que es Brahman, e che è Brahman y que es residir ahí. e che è stare lì, risiedere lì. Mm, Bueno, avanzamos. Proseguiamo. Ya hemos revisado como varios puntos o varios aspectos de lo que pues podemos pensar o puede ser la enfermedad. Abbiamo già analizzato, visto diversi punti su quello che può essere la malattia. Ya hablamos, por ejemplo, bueno, de muchísimas cosas hemos hablado en este tiempo. Abbiamo già parlato di tantissime cose finora. Y podría haber alguien que diga, bueno, Xavi, pero no has dicho nada de la nutrición E qualcuno magari potrebbe dirmi: "Ma Xavi, non hai detto niente sulla nutrizione o del detox. o sul detox". Me pregunta Hilaria si visión espiritual de dos puntos, reencarnación del cuerpo y de la mente. Reincarnazione del corpo e della mente. A grandes rasgos, ¿eh? O sea, cada cultura también tendrá sus aportaciones, pero luego
O sea, hay obras enteras que se desarrollan. Cualquiera de vosotros sabéis más de medicina tradicional china que yo. Sí, o sea, eso no Questo es... a grandi linee, diciamo, poi ogni cultura declina le cose in modo diverso e ci sono anche tanti, tanti testi, immagino che molti di Mm, voi sappiano di più di me di medicina tradizionale cinese. mm. Pero esto puede servir como una base para interpretar de una forma diferente todo ese otro resto de cosas. Ma questa può rappresentare una base a partire dalla quale interpretare in modo diverso tutto il resto delle cose. Es decir, no se trata de decir qué es todo lo que enferma al ser humano. Non si tratta qui di dire tutto ciò che può far ammalare l'essere umano, Qué sé, las geopatías, la nutrición, le geopatie, l'alimentazione, las radiofrecuencias, hay tantas cosas. le radiofrequenze, ci sono un sacco di cose. Pero ahora podemos relativizar mucho. Ma adesso possiamo relativizzare molto. Lo primero, ¿desde qué punto nos colocamos cuando decidimos apoyar a esas personas? Intanto rispetto a che punto vogliamo, diciamo, vogliamo metterci, da che punto vogliamo proporci quando ci avviciniamo alle persone. Y después podemos utilizar un ejemplo sobre tantas y tantas cosas. E da lì poi possiamo utilizzare un certo tipo di pensiero su tantissime cose. O sea, cuando nos viene alguien, por ejemplo, y me han dicho que esto es una geopatía, Quando per esempio viene qualcuno e dice: Mi hanno già detto che quello che ho dipende da una geopatia, o esto que tengo es porque soy celíaco. o quello che ho dipende dal fatto di essere celiaco." Pues es posible, pero no lo explica todo para nada. Senz'altro è possibile, ma non può da solo spiegare tutto nel modo più assoluto. Ahora está muy de moda la dieta keto Adesso è tanto di moda la dieta keto o tomar glutatión o yo qué sé, tantas cosas. o assumere glutatione o chissà cos'altro, No es el todo, nos podemos colocar en otro sitio diferente. ma non può essere il tutto, possiamo comunque ubicarci in punti diversi. ¿Me explico lo suficientemente bien? ¿Me entendéis bien? Mi sto spiegando abbastanza bene? Riuscite a capire? Mm. Se puede hablar también de la respiración, se puede hablar tantas cosas. Si potrebbe parlare di respirazione, di tantissime cose. Mm. Entonces, ¿qué hacemos con esto que hemos recibido? E dunque cosa possiamo fare con tutto ciò, tutto quello che abbiamo ricevuto? Yo me he escrito unas notas que me parecían interesantes para compartir con vosotros y con vosotras. Mi sono segnato alcune annotazioni importanti che vorrei condividere con voi. No las he ordenado. Non le ho dato un ordine Incluso algunas hasta se repiten. e alcune persino sono ripetitive. Creo que son previas a... Son cuestiones previas a decidir, mira, me voy a dedicar a la cuestión de la respiración o a los imanes. Credo che si tratti di un qualcosa di, precedente, di previo rispetto a decidere, per esempio, mi dedicherò al respiro oppure ai magneti. La primera es que espero que notéis ¿cómo se llama esto? La ironía. Spero che notiate l'ironia, Y dice, dar, organizar y limitar conscientemente la atención e che dice dare, organizzare e limitare in maniera cosciente l'attenzione, questo è il primo punto, puede ser una buena inversión. che può essere un buon investimento. De que estamos todos pensando en cómo sacar más dinero más rápido y más fácil. Mentre stiamo magari tutti pensando a come ottenere più soldi in maniera più facile, più rapida, efficace. Desidentificarse tiene muy buenos efectos para el desapego. Disidentificarsi ha tanti buoni, aspetti per il, Desapego, oddio, non mi viene la parola. la parola, no viene. Per il non attaccamento alle cose. Y es una buena inversión. Anche questo è un buon, investimento. Leí una vez un libro que era muy interesante, muy bonito, que es Siddhartha de Hermann Hesse. ¿Lo habéis leído alguna vez? Mh. Ho letto un libro molto interessante di Hermann Hesse, Siddhartha.
Y Siddhartha decía que solo sabía hacer tres cosas: E Siddhartha diceva di saper fare solo tre cose: meditar, meditare, ayunar digiunare y esperar. e sperare. Me parece que es interesante estudiar esas tres cosas. Mi sembrano tre cose interessanti da studiare Me parece que son una buena inversión para los tiempos que corren y para los que van a venir. e che siano un buon investimento nuovamente per i tempi che stiamo vivendo e per quelli che ci attendono. Organizar bien la salud mientras está bien es una buena inversión. Organizzare bene la salute mentre già stai bene è un buon investimento. Eso quiere decir conocer la ayuda que vas a necesitar en tu vida, Questo può voler dire conoscere l'aiuto di cui potrai avere bisogno nella vita, desarrollar una relación personal con esos médicos que van a ayudarte, sviluppare una relazione personale con quei medici che poi ti aiuteranno, que te conozcan, che ti conoscano, que conozcan tus dificultades, che conoscano le tue difficoltà. que exista un vínculo personal, Esiste un vincolo personale, que te preocupes de ayudarles, che tu ti preoccupi di aiutare loro, que te preocupes de ayudarles, che ti preoccupi di aiutarli, que se den cuenta de que te preocupas de ayudarles, che si rendano conto che ti preoccupi di aiutarli, ¿sí? Para que cuando realmente necesitemos esa asistencia, pues no dependamos de personas a las que no les importamos. in modo che quando poi davvero avremo bisogno di quel tipo di assistenza non cadiamo nelle mani di qualcuno a cui non frega niente di noi o che non ci conosce. Mm. Es importante que cuidemos a las personas que nos cuidan. È importante prenderci cura delle persone che si prenderanno cura di noi. Organizar bien la atención que uno o una necesita es una buena inversión. Organizzare bene l'attenzione della quale abbiamo bisogno, anche questo è un buon investimento. Mm. Necesitamos muchísima atención. Abbiamo bisogno di tantissima attenzione Sí. Y no nos damos cuenta. e non ce ne rendiamo conto. Por lo tanto, darse cuenta de la importancia que tiene la atención para nosotros, la toma de decisiones y de cómo tomarlas, también es una buena inversión. Pertanto rendersi conto di questa necessità delle attenzioni o della importanza del prendere decisioni è nuovamente un buon investimento. ¿Nos damos cuenta de cuántas decisiones tenemos ahí a medias? E ci rendiamo conto di quante decisioni abbiamo lì, diciamo, pendenti, Que hemos tomado y no llevamos a cabo. che abbiamo preso ma che non abbiamo portato a termine. Mm. Desarrollar un lenguaje terapéutico que permita profundizar en la construcción de comunidades humanas es una buena inversión. Sviluppare un linguaggio terapeutico che permetta di creare delle nuove buone comunità umane è un buon investimento. Invertir en la comunidad humana es una buena inversión. Investire nella comunità umana è un buon investimento. Darte cuenta de que quizás solo es daño es una buena inversión. Rendersi conto che forse è solo un danno è un buon investimento. ¿Os acordáis de aquello que os decía de Harvey Jenkins? Vi ricordate cosa dicevamo di Harvey Jenkins? Que decía, no hay nada malo en el ser humano, tan solo el daño que se le ha hecho. Cioè che non c'è niente di male nell'essere umano se non il danno che gli è stato fatto. Podemos comprender mucho. Possiamo comprendere tante cose. Dejar de victimizarse y de condicionar a los demás es una buena inversión. Smettere di vittimizzarsi e di condizionare gli altri è un buon investimento. Pensar en un modelo en el que no se valore el victimismo, se afronte o aborde el conflicto y se evite la opresión es una buena inversión. Pensare ad un modello, dove non si dia valore al vittimismo, ma si faccia un investimento in un approccio di Te, non mi te lo per dire repito, te lo modello. repito. Sì, la seconda parte.
se afronte o aborde el conflicto. dove si affronti o si gestisca il conflitto Y se evite la opresión, es una buena inversión. e si eviti l'oppressione, questo è un buon investimento. Revisar las formas en las que oprimimos a otros, otras y a nosotros mismos, nosotras mismas, es una gran inversión. Rivedere, analizzare i modi in cui opprimiamo noi stessi e opprimiamo anche gli altri, questo è un buon investimento. Creo que os lo dije el otro día, Forse ve l'ho già detto l'altra volta, que le dije a una paciente, che ho detto a una paziente me preguntaba por qué siempre me pasa algo a los intestinos. che mi chiedeva perché avesse sempre qualche problema intestinale. ¿No? Le pones imanes y mejora Quando le metto i magneti migliora, y enseguida cae enferma otra vez del intestino. ma poi si riammala, le viene di nuovo lo stesso problema intestinale. Y me vino así tal cual. E così mi è venuta. Creo que no has sido lo suficientemente amable contigo misma. Questa cosa da dirle. Credo che tu non sia stata abbastanza buona con te stessa, Sí, no has sido lo suficientemente amable contigo. non sei stata abbastanza gentile con te stessa. Mm. Desarrollar un buen marco de pensamiento sobre el ser humano y Mm. cultivar la comunidad es una buena inversión. Sviluppare un buon quadro sugli esseri umani i- la Cultivar la seconda, comunidad e coltivarne la comunità è un buon investimento. es una buena inversión. Acercarse al medio rural y a la naturaleza es una buena inversión. Avvicinarsi alla natura e stare in un ambiente rurale è un buon investimento. Acercarse al silencio es una muy buena inversión. Avvicinarsi al silenzio è un gran buon investimento. Esforzarse en dejar la identidad de un lado es una buena inversión. Sforzarsi di lasciare da parte l'identità è un buon investimento. Organizar el apoyo que necesitas es una buena inversión. Organizzare l'appoggio di cui hai bisogno è un buon investimento. No solo la atención que necesitas, también el apoyo que necesitas. Non solo l'attenzione di cui hai bisogno, ma anche l'appoggio. Darte cuenta de que necesitas desahogo y que necesitas apoyo es una buena inversión. Renderti conto che hai bisogno di sfogarti e di ricevere appoggio, questo è anche un buon investimento. Esto es de lo que más nos cuesta darnos cuenta. E forse questa è la cosa che ci è più difficile, è difficile rendercene conto. Y más aún a los hombres. I Masaun, A los hombres. soprattutto agli uomini. Mm. Porque como se nos dijo que no podíamos ser emocionales y todo eso, Visto che ci è stato sempre detto che non dovevamo essere emotivi, eccetera, mm, reposar en el corazón todo lo posible y desde ahí revisar nuestros síntomas. riposare nel cuore e da lì soltanto rivedere tutti i nostri sintomi. Reposar en el corazón todo lo posible Riposare nel cuore per tutto quanto è possibile y desde ahí revisar nuestros síntomas, e rivedere e analizzare da lì i nostri sintomi, el flujo de energía, il flusso energetico, los cambios que se dan después i cambiamenti che avvengono dopo y a los demás, e sugli altri, es una muy buena inversión. è un gran buon investimento. No equivocar el desahogo emocional con la información es una gran inversión. Non confondere lo sfogo emozionale con l'informazione è un buon investimento. ¿Se entiende esto? Yo no. Sì. La gran mayoría de de los mensajes que se nos transmiten La maggior parte dei messaggi che ci vengono trasmessi
Son necesidades de atención. Son llamadas de Son- atención. sono richieste, dimostrazioni di necessità di attenzione, No son información en sí. non sono informazioni di per sé. Aprender a no equivocar la información E quindi imparare a non confondere le informazioni y el desahogo emocional con questo sfogo emozionale es puede ser muy importante. può essere molto importante. Os he dado un montón de ejemplos estos días. Vi ho fatto un sacco di esempi in questi giorni. Uno de ellos fue que os dije que tengo una paciente, alumna, que siempre está a punto de morirse. Una di queste è di una mia allieva e paziente che è sempre lì sul punto di morte. Y os dije que me escribió, estoy en Bora Bora, estoy fatal, me estoy muriendo. E che una volta mi ha scritto: sono a Bora Bora, ma sto malissimo, sto per morire. ¿Sí? Es desahogo emocional, no es la realidad, no es información. Questo è sfogo emozionale, non è reale, non è un'informazione. ¿Sí? Un conflicto, una gran dificultad es desahogo emocional, no es información. Un conflitto, una grande difficoltà sono tutti sfoghi emozionali, non informazioni. Y si somos conscientes podemos decidir si le aportamos atención o no. E se ne siamo coscienti, possiamo decidere se apportare, se dargli attenzione oppure no. Y de qué forma sí hacerlo o de qué forma no hacerlo. E soprattutto in che modo dargliela o meno quell'attenzione. Comprender en lo profundo qué es la intención es una buena inversión. Comprendere a fondo che cos'è l'intenzione è un buon investimento. O sea, sacarle de alguna manera sabor a los matices de la actividad energética, ¿sí? Cioè trarre in qualche modo tutto il sapore possibile dall'attività energetica Los diferentes matices de la actividad energética e tutte le sue sfumature di questa attività, y no identificarse a ellos senza identificarsi però, es una buena inversión. è un buon investimento. Hacerse responsable y dar la atención necesaria a la enfermedad Rendersi responsabili e dare la necessaria e giusta attenzione alla malattia, sin dejar de fijarse en todo lo que va bien senza smettere di osservare e riconoscere tutto ciò che invece va bene, es una buena inversión. è un buon investimento. No desarrollar la identidad o síndrome del enfermo. Achis, Perdon. tranquila. A non sviluppare la sindrome del malato è un buon investimento. Eso es. No desarrollar la identidad del enfermo. Non sviluppare l'identità del malato Es una buena inversión. è un buon investimento. Y dejar que decida siempre la persona afectada, E lasciare che sia sempre la persona coinvolta a scegliere, la que decide es una buena inversión también. e anche questo è un buon investimento. Es una cuestión sistémica también. È anche una questione sistemica. No nos damos cuenta de hasta qué punto afectamos el orden Non ci rendiamo conto di fino a che punto abbiamo un influsso, un'influenza sull'ordine, cuando somos nosotros los que tomamos decisiones por parte del paciente. quando siamo noi a prendere decisioni per il paziente. Y no nos damos cuenta lo que eso le significa al paciente E non ci rendiamo conto di cosa questo significhi per il paziente y de lo que nos significa a nosotros, nosotras. e di quello che significa anche per noi. Para terminar, E per concludere, una observación. un'osservazione. Es posible que eso que llamamos curación del proceso, del fenómeno de la enfermedad, È possibile che ciò che definiamo come cura del processo di malattia no sea el resultado de un aporte energético. non sia il risultato di un contributo energetico, Quizás incluso no sea el resultado de una reordenación de la información.
e non sia forse neanche il risultato di un nuovo ordine delle informazioni ni siquiera de un nuevo orden del medio interno del cuerpo de la persona. e neanche di un nuovo ordine della situazione interna di quel paziente. Trabajar esto nos está llevando a la percepción Lavorare su tutto ciò ci sta portando alla percezione de que posiblemente la curación del fatto che è probabile che la cura se dé en el mismo corazón de la conciencia. avvenga nello stesso cuore, nel cuore stesso della coscienza. Y os animo a meditar sobre qué puede significar eso. E vi invito a meditare su che significato può avere ciò. ¿Os parece bien que hagamos un ejercicio de no dualidad? Vi sta bene se facciamo un esercizio di non dualità? Uno cojea por donde cojea. Ognuno va dove deve andare, zoppica dalla parte che deve andare. Quizás desde ahí lo podemos comprender mejor. Perché magari riusciamo a capirlo meglio. Imaginemos que hemos dejado los zapatos en una esquina Immaginiamo di aver lasciato da parte le scarpe y que en ese lugar en el que hemos dejado los zapatos dejamos todo lo que creemos saber sobre nosotros o nosotras mismas. e che lì dove abbiamo lasciato le scarpe lasciamo anche tutto ciò che pensiamo di sapere di noi stessi e noi stesse. Nuestra estética, Il nostro aspetto estetico, nuestra formación, la nostra formazione, nuestra profesión, la nostra professione, am, nuestro nivel dentro de esa profesión. il livello raggiunto all'interno di quella professione. Vamos a dejar nuestra ideología, Lasciamo da parte la nostra ideologia, vamos a dejar todas las ideas que conforman eso que creemos que somos nosotros, nosotras. lasciamo da parte tutte le idee che compongono ciò che crediamo di essere noi. Vamos a dejar a un lado todo eso que otros pensaron o dijeron sobre nosotros, nosotras. Lasciamo da parte anche tutto quello che gli altri possono aver detto o pensato di noi, Porque es cierto que hubo un periodo en el que, pues, nos construimos a partir de aquello. perché è sicuro che c'è stato almeno un periodo in cui ci siamo costruiti proprio sulla base di ciò. Y a partir de ahí se nos hace muy importante lo que otros opinen de nosotros. E a partire da lì è diventato importante quello che gli altri potevano pensare di noi. Mm. Vamos a dejarlo a un lado. Lasciamolo da parte. Y vamos a dejar a un lado también todo lo que nosotros hemos pensado, sentido, dicho sobre otras personas. Lasciamo da parte anche tutto quello che noi possiamo aver pensato, o percepito o detto sulle altre persone, No nos constituyen y no las constituyen. perché non ci costituiscono e non le costituiamo. Vamos a dejar a un lado también las ideas que tenemos sobre este mundo. Lasciamo da parte anche tutte le idee che abbiamo su questo mondo, El cómo creemos que deberían de ser las cosas, sul come pensiamo che dovrebbero essere le cose, los límites que nos imponemos. i limiti che ci imponiamo. Vamos a dejar todo eso a un lado. Lasciamo tutto ciò da parte. Vamos a dejar a un lado también todo lo que recordamos, Lasciamo da parte anche tutto quello che ricordiamo, toda la memoria.
tutta la memoria, La dejamos ahí en una esquina. lasciamola in un angolo, Porque ahora no nos sirve para nada en este momento. perché non serve assolutamente a nulla in questo momento. Vamos a dejar a un lado también cualquier interpretación sobre el momento presente. Lasciamo da parte anche ogni interpretazione del momento presente. No va a ser la realidad, sino solo una interpretación. Intanto non sarà realtà, sarà soltanto un'interpretazione. Vamos a dejar a un lado cualquier proyección sobre el futuro. Lasciamo da parte anche ogni proiezione di futuro, No se va a dar así, intanto non avverrà così así que vamos a dejarlo a un lado. e quindi possiamo lasciarlo da parte. Y vamos a dejar a un lado también cualquier creencia, E lasciamo da parte anche qualunque credenza, cualquiera, da igual que sea sobre Jesús, sobre Buda, sobre la evidencia científica. Vamos a dejar todas las creencias a un lado. qualunque credenza di cui si tratti, che sia su Gesù, su Buddha, sull'evidenza scientifica, tutto quanto lasciamolo Dejan de da parte, ser, no dejan de ser interpretaciones. anche perché sono altro che interpretazioni Vamos a dejarlas a un lado. e dunque lasciamole da parte. Vamos a dejar a un lado también cualquier identificación a un deseo. Lasciamo da parte ogni identificazione nei desideri anche. No hay ningún problema con los deseos. Non ci sono problemi rispetto ai desideri, Solo significan que queremos volver a experimentar algún placer. ma vogliono dire che desideriamo tornare a sperimentare un qualche tipo di piacere. Pero sin embargo, nos identificamos a cómo quisiera llegar a ser, Mm. Però il fatto è che ci identifichiamo in quello che vorremmo arrivare ad essere, cómo quisiera llegar a verme, in quello che vorremmo, diciamo, desideriamo arrivare a vederci in futuro, cómo quisiera que otros me vieran, con qué cosas y por qué. come vorrei che gli altri mi vedessero, con quali cose e perché. Vamos a dejarlo todo eso a un lado. Lasciamo da parte anche tutto ciò Y vamos a dejar a un lado también todas las posesiones que tengamos. e lasciamo da parte anche tutto ciò che possediamo, Nuestra casa, la nostra casa, nuestro coche, la nostra macchina, nuestras ropas, nuestros trastos, i vestiti, gli oggetti, la cámara de fotos. la macchina fotografica. Vamos a dejar todo eso a un lado. Lasciamo anche tutto ciò in un angolo Y estando ahí donde estás y siendo lo que eres, e rimanendo lì dove sei ed essendo ciò che sei, te voy a hacer dos o tres preguntas solo. ti farò alcune domande. La primera es, ¿existes? La prima è: esisti? Y la respuesta cae por sí misma. E la risposta arriva da sé. La segunda es, ¿necesitas de algo más? E la seconda domanda è: hai bisogno di qualcos'altro? Y la respuesta cae por sí misma. E la risposta arriva da sé. Siendo lo que eres y estando donde estás, Essendo ciò che sei e rimanendo dove sei, ¿existe enfermedad ahí? c'è malattia lì? ¿Dónde se dan los cambios? Dove avvengono i cambiamenti? ¿Dónde se dan las curaciones? Dove avvengono le guarigioni? Muy bien. Estoy encantado de haberos visto, Sono molto contento di avervi rivisti, de haberos conocido. di avervi conosciuti. Encantado de Nadia y de Manu.
Contento di rivedere Nadia e Manu. Cualquier pregunta, pues los que seáis mis alumnos, pues podéis hacérmelas a mí. Los que Qualunque, seáis alumnos de Nadia, pues a través de Nadia. mm, qualunque domanda o dubbio abbiate, i miei alunni possono farle direttamente a me e invece gli altri possono farle a Nadia. Y encantado de haberos visto aquí.